Nel prossimo video vi mostrerò i 3 esercizi principali di questo validissimo metodo. Si parla di chirurgia estetica, soprattutto per quanto riguarda la fascia addominale, però facciamo un'azione di prevenzione. Perché arrivare necessariamente alla chirurgia estetica? Ci sono degli esercizi addominali che consentono la tonificazione di tutti quei muscoli chiamati muscoli della zona core, che vanno, oltre a darci un'armonia fisica, anche a preservare la colonna vertebrale e quindi a fare un'importante azione di prevenzione posturale. Adesso insieme alla nostra modella Laura vedremo 3 esercizi che sicuramente consentono la tonificazione di questi muscoli per molti critici. Benissimo Laura, fletti una gamba al petto in questo modo e afferrala con le mani, così, senza sovrapporle, solleva la testa e leggermente le spalle in modo tale da tenere il tuo sguardo sull'ombelico. L'altra gamba è tesa, però in sospensione a pochi centimetri dal pavimento, e inizia con l'esercizio, con il single leg stretch, quindi lentamente porta una gamba flessa al petto alternando. Benissimo. Adesso a questo movimento abbiniamo la respirazione. Espira, ossia butta fuori l'aria dalla bocca ogni qualvolta arriva la gamba flessa al petto. Inspira durante il cambio, bravissima, espira quando arriva l'altra gamba, qui flessa al petto, benissimo. Ora cerca di continuare l'esercizio in modo lento, controllato, ma fluido. Una cosa importantissima del metodo Pilates è che lavoriamo sui muscoli addominali mettendo però in sicurezza la schiena. Che significa? Significa che annulliamo la curva di lordosi lombare in modo tale che la schiena è completamente schiacciata a terra. Questo evita pericolosi inarcamenti che potrebbero causare dolori spiacevoli. Un'altra cosa fondamentale è che la testa e le spalle stanno su, e stanno su proprio per il discorso di prima, per appiattire la schiena sul pavimento, e stanno su non perché andiamo in tensione con i muscoli cervicali, ma perché è l'addome stesso che, contraendosi, ci consente di mantenere questa posizione. Benissimo, passiamo al secondo esercizio, che è lo scissors. Scissors in inglese significa forbici, quindi con le gambe la nostra modella andrà ad imitare proprio il movimento di un paio di forbici. Allora, questa è la posizione di partenza, l'altra gamba è tesa in sospensione, cerca di salire su contraendo l'addome con la testa e le spalle. Questa gamba diventa tesa, cerca di portare l'impugnatura verso la caviglia e con le gambe andiamo proprio a mimare il movimento delle forbici, alternando, bravissima, e abbinando la respirazione esattamente come prima. Espiro quando la gamba arriva su, quindi butto fuori l'aria dalla bocca, inspiro durante il cambio, cioè dal naso, e riespiro, cioè ributto fuori l'aria dalla bocca quando l'altra gamba arriva su. In questo modo, mantenendo sempre il movimento fluido, lento e controllato. E questo è il secondo pilastro fondamentale del metodo Pilates. Allora, vediamo il terzo e ultimo fondamentale del Pilates, che è il double leg stretch. Questa è la posizione di partenza, porta sempre su la testa e le spalle contraendo l'addome per mettere in sicurezza la schiena, e distendi gambe e braccia prendendo aria dal naso e riabbraccia le gambe al petto buttando fuori l'aria dalla bocca, e continua così. Bravissima. Immagina con le mani come se dovessi disegnare un grande cuore. E come sempre grazie per l'attenzione e continuate a seguirci sulle nostre pagine social per rimanere aggiornati sui prossimi video. Nel frattempo vi saluto e vi auguro una buona estate.